Oggi realizzeremo una semplice insegna e per farla, Ciao ragazzi! oggi mi hanno mandato qua il buon vecchio Giovanni di Ten10 Lab per realizzarla. Quindi cerchiamo subito tutti i materiali che ci servono. Se ci manca qualcosa andiamo a prenderlo al volo e vediamo come fare questa insegna. Serve che sia almeno 50 x 77 e qua ci siamo alla grande. Ora cerchiamo degli scarti di MDF da 18. No, questo l'ho già usato. Ehi, guarda qua dietro. Prendili tutti e tre, prendili... Due. Secondo me con due sono sufficienti. Siccome io e Giovanni facciamo parte del team Crawlit, andremo a realizzare per il loro portale Miss Tools una bella insegna. Prima di cominciare ho realizzato questo template qua in scala. Ora passiamo velocemente al computer che vi spiego come ho fatto. Come sempre noi cominciamo da Fusion 360. Come prima cosa sono andato qua su Insert e ho fatto Insert Canva. Andiamo su Insert from my computer e andiamo a scegliere il nostro JPEG. Io l'ho già inserito ed è questo qua, quindi l'insegna Miss Tools. Cosa ho fatto principalmente? L'ho presa e l'ho scalata basandomi sul materiale che avevo già a disposizione. So che sarei andato a utilizzare un determinato materiale che aveva quelle misure specifiche, quindi ho adattato l'insegna alla base che avevo creato. L'insegna nello specifico ha delle dimensioni di 77 di larghezza per 50 di altezza, quindi sono andato a scalare in questa maniera qua. Se noi andiamo qua su Canva, tasto destro, Edit Canva, si può ovviamente strecciare in questa maniera, si può modificare come si vuole, ok? Fatto questo, per stampare il template in scala 1:1 ci sono vari metodi. Vi spiego due modi super semplici. Prima di tutto dovete aprirvi un programma di grafica vettoriale. In questo caso utilizzo Inkscape perché sul Mac adesso non ho nessun altro programma. Cambiando le proprietà del documento andiamo a inserire che la larghezza deve essere 770 mm per un'altezza di 500 mm. Quindi abbiamo che questo documento è esattamente grande quanto la nostra insegna. Ora andiamo a inserire il nostro JPEG che abbiamo usato come Canva anche prima, ok? E come vedete l'insegna è piccola. Andiamo a scalarla fino ad adattarla il più possibile alla nostra insegna. Allo scopo di fare il template ci serve un'immagine che sia grande in scala 1:1 e non piccolina così, ovviamente. Andiamo a esportare il nostro JPEG andando su esportazioni, esporta come, lo andiamo a salvare. Una volta salvato il nostro JPEG in scala 1:1 vi spiego il primo modo. Potete salvarlo sia in JPEG che in PDF. Se lo salvate già come PDF è molto semplice, basta aprirlo con Adobe Reader, andare su stampa molto semplicemente e scegliere l'opzione poster. Il secondo modo che potete utilizzare è andare su questo sito qua che vi lascerò poi in descrizione. Rasterbator ti fa creare dei poster, ok? Quindi noi andiamo a caricare il nostro file e vedete che lui, in base al foglio che gli dite, se verticale o orizzontale, vi va a creare una divisione. Poi andate avanti, nessun effetto, continua e completa. Potete fare una donazione ma è gratuito. Lui alla fine di questo vi andrà ad aprire una nuova pagina con un PDF da scaricare pronto da stampare già diviso. Ovviamente per stampare template questo qua non è l'unico metodo, ce ne sono tantissimi. Se sapete usare programmi di grafica vettoriale avete già risolto il problema, perché potete fare direttamente con questo. Per chi non è capace o chi non è addetto o gli serve una volta ogni tanto, sapete che vi basta fare un'immagine, portarla sul sito, creare un poster e avete fatto. Viene Giovanni, porta il template. Ora, finché prepara un attimo la tavola in melaminico da tagliare, tu forbicine pianino vai a tagliare prima l'ingranaggio, una parte, due parti grigie e poi in un'unica passata tutte le lettere che poi le andiamo a incollare qua. Ora andiamo a usare questa colla spray sintetica a contatto, la mettiamo prima su una parte, poi sul retro, aspettiamo 5 minuti che si attiva un po' e diventa appiccicosa e poi andiamo a attaccarle, che andremo poi a ritagliarle col seghetto alternativo. Perfetto. Alexa, metti un timer di 6 minuti. Occhio alla testa. Perfetto. Ci mettiamo anche il pressore. Ora fai tu il taglio, così provi anche la combinata.
molto bene. Ok, pannello finito, squadrato perfettamente. Adesso Giovanni andrà ad applicare molto semplicemente un bordo. È la prima volta che utilizzo uno di questi bordi, ce l'avevo già in casa quindi non sono andato ad acquistare altro. Ed è un bordo pre-incollato ovviamente, ma non di quelli che si stirano, quindi che attivi la colla col calore, ma un biadesivo, semplicemente lo togli e lo premi. Molto semplice. Giovanni! Prima giornata andata, ragazzi. Com'è andata? Bene. Minchia, l'ho messo sotto torchio da subito a levigare, a fare stucco. Vi faccio vedere il punto in cui siamo arrivati oggi. Questo qua è il risultato che siamo arrivati oggi. Lettere totalmente tagliate e stuccate, pronte per essere colorate domani. Quindi per oggi siamo esausti. Ci vediamo domani. Ho preparato un secondo template dove ho ritagliato la scritta, così posso posizionarmi sul pannellino esattamente dove va a cadere ogni lettera ed elemento. I puntini, questi qua, vanno a indicare un forellino che andrò a fare adesso per poi avvitare da dietro la lettera, e il piccolo segnetto a matita invece qua sotto, e come c'è su tutte le lettere, mi va a indicare dove va poi posizionata. Adesso foro tutto con una punta da 3 e passiamo a colorare tutte le lettere. Arrivati a questo punto qua è molto semplice, è stato segnato tutto dove andrà ogni lettera. A te è l'onore di sbregare via tutto. Vai, cattivo, cattivo! Molto bene. Ci sono tutte le sagome delle letterine dove fare i vari buchetti. Cominciamo finalmente a assemblare. Benissimo, insegna terminata, è venuta meglio di quello che pensavo, nonostante le attrezzature che avevo e quindi aver fatto tutto a mano. L'MDF continua a essere un materiale scomodissimo per fare questo, però si ottiene il risultato che si vuole. Adesso il buon Giovanni prende l'insegna e la porta giù ai ragazzi di Miss Tools, gliela installerà lui probabilmente. Penso proprio di sì. E la prossima volta mi hanno detto che sarò invitato a mangiare della buona pizza napoletana, quindi ci vedremo la prossima volta giù da te. Va bene? Certo.
Come vedete sono passate un po' di settimane da quando è stato qua Giovanni. Nel frattempo lui è tornato e ha consegnato l'insegna. L'altro giorno ho avuto una chiamata con la titolare Sandra che era super contentissima della nuova insegna. Se volete avere un'altra visione di questi giorni passati insieme a Giovanni, vi consiglio di andare a vedere il suo video dove racconta questi 3 giorni passati con me. Spero di non essere stato troppo severo con lui. Vi lascio il link qua sopra o qua sotto in descrizione. Vi invito a dare un'occhiata sul portale Mistush dove trovate un sacco di attrezzature interessanti, tra cui tutte quelle della Rockler, e con questo codice qua potete avere il 12% di sconto su tutto il catalogo. Detto questo, io ringrazio ovviamente i Patreon che sostengono sempre questo mio progetto. Se volete sostenere anche voi questo progetto trovate tutti i link in descrizione. Io vi ringrazio e come sempre ci vediamo il prima possibile in un nuovo video.